Riuscitissima la festa di San Rocco a Caccuri, cittadina della provincia di Crotone, che da diversi secoli ha come santo patrono Rocco della Croix, laico e nobile francese, vissuto nel Medioevo, che abbandonò tutti i suoi beni per mettersi alla sequela di Cristo, prestando assistenza durante tutto il suo pellegrinare terreno a coloro che erano i reietti del tempo, in quanto affetti dalla peste. San Rocco, ancora oggi tra i più venerati al mondo, secondo una recente statistica a carattere europeo, è stato il secondo santo più invocato durante la pandemia del Covid-19. Era dal 2019 che il santo non aveva la sua festa in quello che costituisce probabilmente l'unico paese della diocesi di Crotone che lo festeggia. I caccuresi, ma anche gli abitanti di alcuni paesi limitrofi, sin dalle prime ore del mattino, si sono recati a rendere omaggio al santo, accompagnandolo nella solenne processione per tutte le vie del ridente borgo, guidata da Don Michele Scurco, parroco di Caccuri ed accompagnata dalle istituzioni civili locali, il sindaco Marianna Cariggiuri, il comandante della locale stazione dei carabinieri Carlo Fanelli ed organizzata dal comitato feste, oltre che essere allietata dal compresso bandistico di Caccuri. Molto sentita è stata anche la celebrazione della messa in onore al santo, presieduta da Don Michele Scurco e animata dai cantori di San Rocco, diretti dal maestro Quintieri. A termine della Divina Liturgia, il santo è stato riportato nel suo santuario, dove nel pomeriggio si è svolta la tradizionale riffa con tanti premi. A terminare i festeggiamenti, una bellissima serata musicale dell'orchestra all'italiana che ha riproposto nello stile di arbore tanti successi della canzone partenopea e in conclusione il tanto atteso spettacolo dei fuochi pirotecrici.